L'infinito Sempre caro mi fu quest'ermocolle E questa siepe Che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude Ma sedendo e mirando Interminati spazi di là da quella E sovrumani silenzi E profondissima quiete io nel pensier mi fingo Ove per poco il cor non si spaura E come il vento odo stormir tra queste piante Io quello infinito silenzio A questa voce vo comparando E mi sovvien l'eterno E le morte stagioni E la presente e viva E il suon di lei Così tra questa Immensità Sannega il pensier mio E il naufragarme dolce In questo mare